Pronto dunque per il Guido Clerici 2013. In testa dall'esterno Part of Me a replicare lo schema del Lodi Vecchio su Never Say Never che rimane in seconda posizione e poi Castiglio in corda con Shared Love per corsie larghe. Part of Me che tende a completare il suo sorpasso su Never Say Never che lascia fare tirando un po' nella prima fase al terzo posto all'interno Castiglio con la giuba bianca rossa al suo fianco in giuba scacchi gialli e blu Shared Love. Queste le posizioni del quartetto che in quest'ordine sta affrontando la parte conclusiva del retto opposta. Part of Me in testa al secondo posto Never Say Never apparegliato in coda Castiglio di dentro e Shared Love per corsie larghe. In quest'ordine sulla curva che adesso affrontano i quattro sempre nello stesso ordine sviluppato immediatamente dopo il via. Davanti Part of Me al secondo Never Say Never al terzo Castiglio affiancato da Shared Love. Non cambia ancora niente prima della retta quando Never Say Never si profilerà al fianco di Part of Me per andare ad impegnarlo. I due stanno proseguiti da Castiglio mentre Shared Love segue Never Say Never ma il suo jockey comincia a muovere le mani. Intersezione delle piste, andatura che si fa più sollecita adesso. Part of Me cerca di partire di slancio su Never Say Never che comunque gli rimane incollato. I due prendono margine rispetto a Castiglio e Shared Love, quest'ultimo sotto frusta. Part of Me riparte secco su Never Say Never che ingaggia la sua lunga progressione. Castiglio che prova ad aggiungersi la lotta, Never Say Never che affianca Part of Me e lo sopravanza dopo il pletto dei 400. Ma occhio a Castiglio che si fa notare a largo. Never Say Never si è sbarazzato di Part of Me ma deve fare i conti con Castiglio che prova l'attacco all'ultimo farlo. Never Say Never in fuga da Castiglio che ci prova in maniera cattiva. Never Say Never che organizza la sua difesa. Castiglio che non si dà per vinto. Castiglio a largo che scatta su Never Say Never e lo passa. e Castiglio che vince il credice da ultimo della pista su Never Say Never, Part of Me e Shared Love. Vince quindi Castiglio per il signor Vidovic Bozzo ai colori e al training. . Grazie.